I dati che abbiamo oggi alla mano parlano di circa 500 milioni di euro di danni, circa un terzo proviene proprio dall'ambito agricolo. Se la conta complessiva dei danni in Veneto per il maltempo viene quantificata in 1 miliardo di euro, la metà, spiega Coldiretti, riguarda il settore agricolo, ad iniziare dalla produzione di alberi ad alto fusto, abeti, ulivi, con oltre 25.000 ettari di bosco andati distrutti. Bellunese e Vicentino le aree maggiormente colpite. Passiamo dall'Asiago, dalla zona del Vicentino, poi al nostro Bellunese, interessando sicuramente le aree della silvicoltura bellunese in primis, passando poi per le malghe d'alpeggio, agriturismi, di conseguenza grossi allevatori produttori di latte si sono trovati diversi giorni senza corrente elettrica, quindi impossibilitati alla mungitura delle stalle e quindi a tutto il ciclo produttivo. Anche Basso Rodigino e Trevigiano devono fare i conti con le conseguenze delle piogge e del vento della scorsa settimana. Per l'esondazione di qualche parte del Po si è persa anche una produzione delle cozze della zona, diciamo, della parte bassa, e sicuramente qualcosa ha colpito anche in provincia di Treviso, avendo esondato nella golena del Piave, nella zona di Ponte di Piave, nei vigneti antistanti. Ancora difficile invece fare una stima delle aziende coinvolte. Oggi abbiamo avuto delle conferme di danni 2-3 giorni dopo il maltempo, perché non riusciamo ancora a collegarci con tutte le nostre aziende presenti nel territorio, perché è ancora prive di corrente alle volte. Coldiretti, che ha convocato la task force sull'emergenza maltempo in occasione dell'assemblea elettiva della maggiore organizzazione degli agricoltori in Europa, chiede di avviare le procedure necessarie per la dichiarazione dello stato di calamità nelle zone più colpite.